Buongiorno e benvenuti in questo nuovo breve video di Bitscap. Vi ricordo sempre di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati e di mettere un mi piace per aiutare il canale a crescere e incentivare me a fare nuovi video e a condividere quelle che sono le mie esperienze. Oggi andiamo a vedere qual è il criterio che si può utilizzare per scegliere una coin e quindi per fare poi successivamente un'accoppiata. Vi parlo chiaramente delle mie esperienze e quello che normalmente faccio io in questi casi. Quando prendo in considerazione una coin, quello che io vado a controllare sono le sue fluttuazioni, i diagrammi e anche il backtest, quella funzione di cui ho parlato in un altro mio video, utile per vedere qual è stato l'andamento dell'ultimo mese. Questi sono controlli, anche se poi li faccio in modo meno accurato, che faccio anche quando la coin mi viene suggerita. Ossia io ho un gruppo mio privato dove inserisco i miei referral e dove le coin vengono suggerite da un professionista e quindi suggerisce a quale prezzo acquistare la coin e a quale prezzo vendere. Anche in questi casi io vado comunque a controllare qual è stato l'andamento di questa coin, più che altro per curiosità in questo caso, perché comunque io mi fido di quello che può essere il suggerimento del broker, che poi possa anche sbagliare, questo va messo in conto, però devo dire che nel mio caso è molto bravo, sono stati molto di più gli esiti positivi che quelli negativi. Chiaramente in questo ultimo periodo, da qualche settimana, da quando c'è stato un po' il ribasso del mercato, i segnali sono diminuiti e chiaramente si è in attesa di raggiungere quelli che sono gli step di vendita suggeriti. Però prima che succedesse tutto questo vi assicuro insomma, che le cose andavano molto bene. Allora, quando viene suggerita una coin, per esempio qui ho Pond, ne prendo una a caso, quello che io vado a controllare è qual è stato il suo andamento, se in questo momento rispetto al passato è andato sotto, sta sopra, controllo quali sono stati i limiti, quali sono le fluttuazioni, se sono ampie, se sono brevi. E le fluttuazioni intendo chiaramente queste che vediamo, le candele. E poi un'altra cosa che io vado a controllare è questo numero di riferimento, che è il valore attuale della coin. Come vedete in questo caso subisce delle piccole fluttuazioni, ma sono molto lente, vedete? 45, 46, fluttuazioni molto brevi. E comunque già così da un po' di tempo, vedete che più o meno è rimasto regolare. Sì, qui ha avuto un pump, però più o meno è rimasto a questo livello nell'ultimo periodo. Qui ha avuto un crollo, ma veniva da una situazione molto vantaggiosa. Perché io vado a controllare questo numero, quanto fluttua e con che frequenza? Perché così decido quello che sarà poi la percentuale grid da mettere sull'accoppiata, eventualmente dovessi scegliere questa coin. Però vedete è abbastanza stabile, non ha molti movimenti. Prendiamone in esame un'altra, per esempio Matic. Prendiamo sempre Matic abbinata a Bitcoin. Ecco, guardate la differenza, vedete? Ha molte fluttuazioni nel breve periodo, anche brevi, ma molto rapide. Anche Matic, come vediamo, ha avuto nel periodo nero, chiamiamolo così, un crollo come praticamente tutte le coin, salvo qualche eccezione, e poi adesso un pochino si sta riprendendo. Se noi allarghiamo, vediamo che comunque il livello era molto più alto quando ha avuto questi picchi, però insomma è abbastanza diciamo irregolare, ecco, diciamo così, però sta in ascesa almeno in queste ultime ore e in questi ultimi giorni. Però come dicevo io controllo questa numerazione, vedete ha molte fluttuazioni nel breve tempo anche se molto piccole. Se io dovessi decidere di investire su questa
coin o perché mi è stata suggerita o perché l'ho trovata io, quello che farei con un comportamento come questo è quello di abbinarla innanzitutto a BUSD, sempre se è possibile. Vediamo se in questo caso, perché non tutte le coin sono abbinabili con il nostro portafoglio, però in questo caso si può fare. Perché scelgo BUSD? Perché avendo questo andamento fluttuante rapido, io imposterò, per quanto possibile, il mio bot con un grid, andiamo a vedere il bot, con un grid, cioè l'incremento griglia, molto molto basso. Una cosa che posso fare con BUSD perché non pago le fee, non pago tasse di compravendita, quindi posso anche mettere questo livello più basso, magari lo metto a 0,15, 0,20, in modo da sfruttare tutte quelle fluttuazioni, in modo che il bot può comprare e vendere molto rapidamente. Se invece la coin magari ha un comportamento più stabile, allora posso prendere in considerazione di avere questa percentuale anche più alta. Io faccio per esempio tra lo 0,4 e l'1% di solito, ma Bitscap ha consigliato anche fino a 1,5% di grid, perché magari è una coin che ha delle fluttuazioni che sono molto lente, ma con degli intervalli molto ampi, quindi con percentuali magari quando si muove dell'1%, 1,5%. Allora in quel caso si può anche prendere in considerazione di fare l'accoppiata con la stessa coin, magari che si comporta in modo più lento, o con un'altra coin, e fare l'accoppiata con Bitcoin o SDT. Poi questo dipende sempre da noi. Bitcoin chiaramente è un'altra coin che subisce una buona volatilità. Se invece vogliamo stare più tranquilli, facciamo l'accoppiata con USDT. Però vedete, anche in questo caso, con questa coin, vedete, adesso è molto lenta. Questa è una coin che, come vedete, ha avuto anche valori molto alti. Adesso è una situazione di ribasso, ma io penso che in futuro potrebbe comunque ritornare a far lavorare il bot che adesso è in intervallo, quindi potrebbe anche risalire. E quindi per adesso, anche se è un periodo che non praticamente più di un giorno che è in intervallo, preferisco attendere. Comunque questo è un po' il sistema che utilizzo io per decidere quale grid mettere, e quindi la percentuale, e come scelgo le coin, a meno che non mi vengano suggerite dal mio broker. Poi qua i livelli chiaramente possiamo organizzarli in base alla percentuale che scegliamo e allo stesso tempo anche il capitale che noi mettiamo a disposizione. A volte possiamo scegliere un numero di livelli tale che magari possiamo anche abbassare il capitale investito. Lo abbassiamo fino a che non diventa praticamente incorniciato di rosso. Allora vuol dire che sotto quel livello non si può andare. Quando si presenta in questo modo, senza cornici rosse, vuol dire che il capitale che abbiamo messo a disposizione è adeguato. Quindi ricapitolando, se questo numero ha delle fluttuazioni molto brevi e molto corte, consiglio di fare l'accoppiato con BUSD e mettere questo valore basso. Se invece, come questa o come tante altre, che il valore sì subisce delle fluttuazioni, ma vedete nel breve periodo non queste grandi fluttuazioni, allora potete anche mettere un grid più alto da 0,4 in su, in modo da compensare comunque le spese di compravendita, e potete scegliere insomma Bitcoin o SDT, quello che volete, a secondo se volete rischiare di più o di meno. Per quanto riguarda il backtest, ricordatevi sempre che questo fa riferimento al trascorso, quindi quello che è successo nell'ultimo mese, ma non vi dà previsioni del futuro.
Diciamo che se un backtest vediamo che ha fatto una certa percentuale in un mese, possiamo anche controllare a livello temporale altri periodi, ma se vediamo che comunque ha un comportamento buono di rialzo, comunque una buona percentuale mensile, possiamo prenderlo in considerazione perché magari si comporterà così anche nel futuro. E qui sotto in basso abbiamo tutti i suggerimenti di Bitscap. Va bene, anche per questo video è tutto. In descrizione troverete sempre qualche informazione che potrà essere utile, il mio link referral e qualche altro link, anche quello del mio gruppo pubblico. E ci risentiamo al prossimo video. Grazie a tutti.